Negli episodi precedenti la macchina ci ha teletrasportato in una strana villa Questo posto qui è stranissimo Siamo all'interno di una casa C'è pure la Nutella Cavolo, chi cavolo sono? Lì abbiamo conosciuto due ragazzi che continuano a sfidarci Quando siete arrivati in casa nostra? Facciamo una cosa, se volete rimanere in questa casa ci dovete sfidare Va bene, qual è la sfida? Una bella partita da scondino, vediamo chi ne vince di più E ci fanno anche scherzi No, no, no No, basta, basta Ciao ragazzi E via, via, via ragazzi Quindi abbiamo deciso di lanciargli una sfida Lancio una sfida Io mi metto qua sopra, sono tutti bassi quindi Ma che cavolo c'è qua dentro? C'è un bel bagno Perfetto Ma come mi hai chiuso adesso? A presto, basta Vieni qui, vieni qui Dov'è il bottone? Cazzo, hai dimenticato il bottone? Vieni Cavolo stanno facendo... Ma quello è il mio bottone? Ora te ne vado a dire due Ragazzi, cosa state facendo con il mio bottone? Niente Niente E si sono completamente impazziti Sapete che vi dico? Vi lancio una sfida Quale sfida? L'ultimo che smette di premere il tasto vince 10.000 euro Cosa? Prendete i botti Oh cavolo, dove vado ora? Ragazzi, non venite dove mi nascondo io, ok? Ecco i droni Io mi metto qua sopra, sono tutti bassi quindi Ecco Corri Oh Oh Cos'è che ci fai qua dietro? Vieni qui Stai Vieni qui Dammi il tuo testo Sono più veloce Un attimo, fermo Cosa? Ehm Beh, tanto che dobbiamo premere tante volte il pulsante Chi vince vince 10.000 euro Se io premo il tuo e tu premi il mio lo facciamo più velocemente possibile Ma non cambia niente, io premo il mio Allora premiamo l'insieme Premiamo l'insieme Ok, vai Aspetta Perfetto Io vado a prendermi un caffè L'alleanza dopo, come un caffè Vabbè, io premo solo il mio, ciao Posso dire un albero così non mi possono venire a dar fastidio Ok, Matteo è là Cazzo, torna subito qui, devo premere due pulsanti Vieni qui, ma ti muovi? Sì, arriva, arriva Allora, se io premo il tasto insieme a te Lo prendiamo il doppio più veloce Ma devi premere anche il doppio Eh, ci serve una superficie Sì, ma hai ragione Forse Vieni qui, ti porti in un bel posto Sì, vieni qui, però non farti sentire il dono di più No, non c'è Non c'è Non c'è Non c'è di non farti sentire Devi stare detto Sì Ok, ora Cos'è, è là dietro, non mi ricordo Allora, continuo per me Sì Cavolo, cavolo, cavolo Mi sa che ci hanno visti Vieni qui, vieni qui Vieni qui Ok, guarda un po' che tiro qua dentro Ma io qua dentro non ci entro Ma sì che ci entri Se vuoi vincere la sfida, ovvio che ci entri Allora, apri questa cosa Vieni qui Previ anche il tuo tasto Vieni qui, ma te l'apri Sì, lo so che non l'avevo fatto Ah, perché c'avevo il piede davanti Ma sei proprio un imbecille Ma dove sono, cappi e cazzo Oi, Leo Sì, Mattè, dimmi Che ne pensi se ci alleiamo Ok, ok, vieni Corri, corri, veloce Corri, corri Il tasto, il tasto, il tasto Vai, vai, vai Vieni, veloce, Mattè, veloce Sbrigati prima che ti vedano Leo, dobbiamo trovare una strategia Vi dammi il bottone Allora, loro non sanno che siamo alleati Quindi stanno giocando ognuno per sé Noi se ci alleiamo, vinciamo Vai, veloce Tira su, tira su Oh, cavolo, oh, cavolo Oh, cazzo Gira, gira Ok, ehm, sì, forse è ragione Non è uno dei migliori posti Secondo me è vantaggioso Se tu entri dentro E io faccio la guardia Qui è controllo Senti, guardia Vieni dentro quanto me Leo, andiamo a cercarli Che secondo me stanno barando Ok, arrivi un attimo Un attimo No, la scarpa Io come mi nascondo dietro questo bastoncino Ah, Leo, ma che cavolo ne so Dimagrisci, vai una dietro Vai in palestra Dai, cazzo Entra prima te Sì Che cavolo Ti dai la mozza Ho un pochettino pauro Un cavolo, cavolo Stanno arrivando Vieni, vieni, vieni Vieni qui Cazzo Ma dove cavolo mi devo mettere? Ma no, lo so Da qualche parte Ora, Emma, come si accende questo marchi Forse questo va Non credo proprio Non credo proprio Stai fuori Stai fuori Stai fuori La vai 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 Cricca Per l'onde Cazzo Dove dobbiamo andare? Vieni qui Vieni qui Dai, arrivo Pianto, aglio di Ma il mio pulsante Ce l'hai tu? Sì Secondo me non lo stavi nemmeno premendo No, no, lo stavo premendo Vieni qui, ok, Emma Aspetta un attimo Possiamo entrare in quella casa Cazzo, sei sicuro? Secondo me è ancora pezzo di quella fossa Senti, tu sposta questo coso E prova ad entrare te Perché qua dentro Non ci metto nemmeno piene Cazzo, devi spostarlo Il problema è che la porta si apra Ma che cavolo c'è qua dentro? C'è un bel bagno Io vado lì A fare qualche bisognino Oh, va bene Oh, perfetto Cazzo, stai un pochettino lì dentro Ti farà bene Ma dove mi hai chiuso adesso? Apri sta fossa Ma perché stanno entrando in bagno? Non lo so Che devono fare? Ultimamente fa scorreggio Dalla mattina alla sera Secondo me ha proprio bisogno Di un bel bagno Dove cavolo sono finiti i Leo e di P? Ragazzi Fatevi vedere che è meglio Cazzo Cazzo Vieni fuori, vieni fuori Veroza, vieni qui dentro Ma te Di P non so dove siano finiti Ma non in un buon posto Cazzo Sì Cazzo Ascolta una cosa Io mi sto lucidando un attimo Sì Il gomito Ma i Leo e di P Sicuramente sono finiti da qualche parte Ehm Come trovarli Ma il problema sa quale Se guarda te Chi sta vincendo per ora Eh Non lo so proprio Cap Ma è possibile mai Che sto ragazzo dorme sempre Però la trombetta Cap Ma sei fuori Vieni qui Vieni qui Dov'è il bottone Cazzo Hai dimenticato il bottone Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Cosa Cavolo Stavi cercando di fare Stavo cercando di svegliarti Perché dobbiamo vincere la sfida Stiamo vissi ma là dietro Stanno palesemente là dietro Ma a te Ci stanno nascondendo qualcosa Senti ma in tutto questo Dov'è il tuo bottone Oh cavolo Credevo di averlo in mano Ma cosa stavi premendo l'aria Eh forse l'ho perso di là Sì mentre mi facevi lo scherzo della carriola Eccola qui Sì Ora Gli altri Gli altri non lo so Vai Gli veloce Gli veloce Gli veloce Sì aspetta un ottimo Mi cliccare i tasti Non giocare a calciare Prima è che non possiamo Il gol solo mi riclico Aspetta che provo a fare gol Vieni qui Ti faccio vedere io come si fa Non così No ma l'hai distrutto il bottone Stanno tramando qualcosa Dobbiamo trovare una strategia Ascoltami Andiamo in piscina Andiamo in piscina Sicuro? Sì sì Che cambia stare qui vicino alla piscina Dammi un attimo il bottone Ci penso io Guardate a me Oppela Bibì ma che hai fatto il mio bottone Ciao Leo Lo prendo Lo prendo Ci sono quasi Cavolo questa di Pime la pagherà Arrivo Ha percorso Ho perso la sfida E ora che cavolo mi li dà il bottone Come faccio? Ma che cavolo Perché si stanno picchiando? Non posso di allevare E quando Bebby ha vinto No la sfida o meglio L'ho vinta io No l'ho vinta io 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 Vinta io